ecco parti giù giù molto molto veloce premi bene premi premi molte volte no parti giù giù ancora al basta verso verso giù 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 ancora fino in fondo fermati torna su piano piano su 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 giù su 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 giù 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 poi ti fermi sul fondo stai fermo sul fondo se fermo si torna su ben piano su ancora su ancora giù in fondo torna su